una persona que ganaba 1.000 euros al mes, pues un Giuseppe San Martino, pues como que no. Entonces apareció un mercado parallelo, però di molto más bajo livello. Per identificare questo mercato parallelo di bassa fattura, i ricchi ovviamente per disprezzare questa manifattura di basso livello la chiamavano di pastore di Forcella, di Forcellone, perché veniva prodotto in quel determinato posto, un quartiere di Napoli. Un quartiere di Napoli che si chiama Forcella, si chiama Forcellone. Un forcellone, questo è un pastore forcellone, che quiere decir de más baja. Di basso un livello molto basso. Di basso livello. E tra tante figure ovviamente c'era l'animalista, in cui rientro anch'io in questa categoria, e i più grandi artisti del Settecento napoletano. Partiamo dalla bottega del Dinardo, che produceva solo animali in legno, e da quella bottega uscirono due grandi animalisti, Savelio e Nicola Vassallo. Savelio e Nicola Vassallo salieron de una bottega de Nápoles, come si chiama? Dinardo. Il maestro era Dinardo, si chiamava. Il maestro si chiamava Dinardo. Y de ahí salieron esos dos discípulos, que fueron los grandes animalistas del pesebre napolitano. E il Savelio Vassallo era talmente bravo che venne coniato un termine. Quando una pecora era talmente bella che aveva un pelo, un vello talmente bello, si diceva che aveva il pelo da vassallo. Cuando tú veías una pécora, una oveja, que era tan espectacular por el modelado del pelo, de la lana, en este caso del vellón, se llamaba, come si il pelo alla vassallo. Pelo alla vassallo. Il nome di este signore. Ci furono altri grandi artisti come Francesco Gallo, che lui invece aveva uno stile un po' più ellenico. Faceva ellenico, uno stile greco. Ellenico significa un'arte greca, e faceva questi animali con questo pelo un po' più stilizzato, il pelo ad onde di cui abbiamo parlato stamattina, come quella del cammello. E infine, come artisti importanti da ricordare in quel periodo, c'è il Carlo Amaducci, che aveva già uno stile un po' più neoclassico. Infatti i suoi cavalli si riconoscono subito perché hanno delle forme molto più lineari rispetto ai cavalli dei suoi predecessori. Que hay otro tipo de modelar el pelo, que es como el de los caballos. Eso, Rafa Castana Certosa de San Martino, bueno, muchos de aquí. Arriba hay muchas ovejas que tienen el pelo así. Y luego el otro, come si chiama? Carlo Amaducci. Carlo Amaducci. Più neoclassico, come più neoclassico. È un altro. È un'altra scultore. Uno scultore sempre importante dell'epoca, che comunque faceva dei bellissimi lavori. Ovviamente erano grandi scultori. Immaginate che lavoravano nella Real Fabbrica di Porcellana di Capodimonte. E gli animali esotici che vedete sul presepe non era qualcosa soltanto perché c'era stato l'elefante e quant'altro. Nel Settecento ci scoppiò una vera e propria moda delle cose che provenivano dalla Cina e dalla Turchia. Tanto è vero che la principessa Maria Amalia di Sassonia si fece costruire la stanzetta di porcellana nella sua reggia di Portici, e era qualcosa per dimostrare, sempre per ostentare la propria ricchezza. Sì, en Capodimonte ora è a Capodimonte, perché dopo, quando il re se ne andò a Madrid, quella stanza fu smontata e fu portata da Portici a Capodimonte. Sì, quien ha stato en Aranjuez o en el otro, en La Granja, hay salas cubiertas de placas de porcelana. Esto vino de Nápoles. Y de hecho en el Palacio de Capodimonte hay una sala que yo dije, esto parece lo que tenemos en Madrid y en Aranjuez y tal. Y allí estaba la fábrica de Capodimonte. Y estas personas, muchos trabajaban allí. Que si habéis estado, para llegar al pesebre y al Caravaggio que se encuentra ahí enfrente, pasas por una serie de vitrinas increíbles. Y yendo hacia el Caravaggio, a mano izquierda, está esa sala cubierta de placas de la chinoiserie, que se llama. Y vino el boom
de hacer porcelana, che veniva prodotta proprio a Napoli, perché Sì. quella produzione non veniva dalla Cina. La cosa bella era che queste cose venivano prodotte proprio in città, nella Real Fabbrica Porcellana di Capodimonte. Si erano specializzati nel produrre questi oggetti uguali a quelli cinesi e turchi. Sí, pues esto se llamaba, prácticamente se inventa en Alemania. La porcelana de Meissen, se escribe, que ahí hay dos, era la porcelana más fina de Europa y estos descubren el kaolin. Esto era un secreto en la corte del emperador de la China. El kaolin prácticamente tiene una composición microscópica, son conchas a nivel microscópico y por eso le dan, tú haces así y es como si fuera una crema y eso le daba el que fueran tres cocturas, 3 cocciones, le daba esa transparencia a un tibor chino. Claro, aquí entre las sedas, toda esa riqueza, el jade, claro, pues la corte se queda deslumbrada. Luego en Nápoles lo que hacen es descubren que en Alemania saben hacer el kaolin, saben cuál es, y luego estos lo vuelven a hacer. La pena que esa fábrica pues fue desmontada. Y no sé si os acordáis, tú has estado en Capodimonte, ¿no? Yendo hacia el Caravaggio, mano derecha, el sueño de José. Lo tenemos aquí en nuestro sueño de Giuseppe. Tenéis a la derecha muchísimas vitrinas con una porcelana increíble y a la izquierda la sala que si habéis estado en la granja de San Ildefonso, en todos estos palacios de Aranjuez, son tal cual. Il sogno di Benino. Di Giuseppe. Ha venido aquí. Como te despiertes se acaba la historia. Il sogno di Giuseppe. Il prese origine dal sogno di Benino, che era, lui si addormentò e iniziò a sognare tutto quello che succedeva in città con la nascita di Cristo. E Benino era sempre circondato da 12 pecore, perché erano i 12, rappresentavano i 12 mesi dell'anno. Bueno, el sueño de Benino, todos me imagino que sabéis lo que es. Luego, su padre y sus hermanos ya se han levantado. Benino es la figura esencial, casi más que San José la Virgen. Y entonces le dice, levántate, vago, que tus hermanos ya están trabajando. Padre, déjeme un poquito dormir más. Lo dejamos dormir. Lo dejaremos dormir un poco. Dice, padre, que estaba soñando una cosa muy bella. El cielo se había cubierto de estrellas, de brillantes, el sol lucía, las estrellas iluminaban el paisaje y el padre ya le dice, pues cuéntamelo. Y entonces empieza con... y lo que le está contando es el pesebre. Y dice, y bueno, ¿y cómo sigue? Dice, no sigue porque me has despertado. Claro, le dijo, por eso no quiero despertarlo. Despertamos y no tiene que Lo cortar. dejamos que duerma el Lo sueño veamos, de lo los veamos. dos. Y Benino, la historia del Benino es muy bonita. En realidad es el alma mater del pesebre. Yo cuando un alumno mío dormía le decía a los demás, no lo despertéis que así nos deja tranquilos. Perché lui è un po' chiacchierone. Ha parlato troppo, si sente faticato, si sente a pezzi. Abbastanza. Che buonissimo. Diciamo che dopo questo grande successo del presepe andiamo, questo successo durò fino ai primi anni dell'Ottocento, poi si ebbe 100 anni, il presepe si spense, non c'era più interesse, le grandi collezioni vennero smembrate, vennero completamente perse, fin quando un gruppo di collezionisti come la famiglia Catello e altre famiglie napoletane importanti iniziarono a ricollezionare di nuovo il presepe, però come tutti